Vedi che sta morendo negata, no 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 Allora, allora È cresciuto un albero Oh mio Dio sta succedendo di tutto Scendo, dov'è? Brava Guardami Mucca Mucca Ti sto per uccidere Mucca Secondo me non cap... No, lo fate ricadere in acqua, secondo me non capisce sta Mucca Allora dai, te lo fate rendere lì? Vieni, vieni qua Ehi ragazzi, come va? Io sono Ferri Niki E io sono Stef E che se giociamo a Minecraft E siamo tornati sulla nostra isoletta nella Sky Grand Missione che abbiamo da fare, prendere un pesce e cucinarlo Cucinarlo ovviamente Sono armato di canna da pesce, ti pesco L'hai già fatta, l'hai già fatta Ti sto pescando Ti sto pescando No, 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 non puoi pescare Ma secondo te possiamo pescare da dentro a casa dato che piove Guarda i latiri, riusciamo a prendere un pesce da qui Comunque a me non puoi pescare, io non sono un pesce, mi dispiace Ok, la faccia un po' ce l'hai da pesce No, no, assolutamente no Allora, cosa dobbiamo fare? Ci sediamo qui nella nostra piscinetta e aspettiamo Tu guarda bene lì, ok E avvertimi quando... E l'hai tirata lontanissima Ma c'è qualcosa? Ok, prendi, prendi Ti ho preso? Sì, fatto Mi avevi detto che ci voleva un sacco di tempo Infatti di solito ci vuole un sacco di tempo Avremmo avuto fortuna Probabilmente siamo stati fortunati e mi hanno trovato subito Quindi, cuciniamo il pesce E adesso apparirà pure la nostra nuova isola Che inizio ragazzi, velocissimi È nuova missione Bellissimo Tutto dopo l'altro Io pensavo che ci avremmo messo una vita a prendere il pesce Dov'è? Craft a chest plate Allora, vieni fuori Vieni fuori Vieni fuori No, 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 no Lo sapevo Lo sapevo, c'è accidenti L'abbiamo detto anche nello scorso episodio Abbiamo detto Facciamo attenzione a dove costruiamo Perché altrimenti ci viene distrutto il rifugio Comunque sono troppo vicine le isole Scusa, non è colpa nostra Sì No, dai Prima facciamo piovere Poi la buchiamo con una cascata No, no Ma perché ci succedono queste cose? Allora, aspetta che lascio la canna da pesca qua Allora, io ti dico che quell'isola la distruggiamo E ripariamo tutto Ci sono delle mucche Aspetta, aspetta Recinto, recinto Muoviti Aspetta Grano, grano, dove sei? No, che se no queste disgraziate cadono di sotto Esatto Allora Allora, falli una stradina con le slab No, non faccio nulla Ho paura Mucche? No, no, non ti suicidare Mucca qua Vieni qua Venite C'è l'acqua Abbiamo una casa Chiudile dentro casa No, mucca Una è caduta No, mucca Vabbè, tanto se cade ce la prendiamo dentro casa Vieni, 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 vieni Vedi che sta morendo negata No, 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 no Allora È cresciuto un albero Oh mio Dio, sta succedendo di tutto Dov'è? Era nella cascata È morta È morta No, viene a prendere almeno la seconda Viene a prendere la seconda È inutile Perché? Perché ha bisogno di due mucche per fare una famiglia di mucche Non te l'hanno insegnata a scuola Abbiamo ucciso la mucca numero uno No, non ci credo Dimmi che è nell'acqua da qualche fa Ma No Accidenti, ma proprio in quel punto Basta che mi chiudi questa mucca Ci serve un posto carino per il recinto Guarda, stai zitta, guarda Scegli un posto Non lo so, fallo dove ti pare Anche qui sopra Non lo so, espandi qua e fallo Che ti devo dire? E se lo faccio appunto dove è comparsa quest'isola Ne compariranno altre, secondo te, in futuro? Sì, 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 sì Secondo me compaiono da quella parte Allora Dici dopo la piscina? Comunque, praticamente, il gioco, apposta, siccome sa che possono capitare queste cose Ok Ha un sistema in chat che ti permette di recuperare degli oggetti persi Nel caso in cui succedono di queste cose dove appunto non ci puoi fare molto Ok Quindi praticamente possiamo far tornare la mucca Sinceramente potevamo farci molto se tu mi avessi lasciato un po' di grano Io l'avrei fatto entrare in casa e invece tu l'hai lasciata morire annegata Cioè, sinceramente Quindi il gioco, diciamo, che prevede i tuoi fail Mettiamola così Allora, non è solo colpa mia Sì, no, è colpa tua Non ci provare È colpa tua Non ci provare Dovevamo aspettarci le mucche prima o poi Dovevamo essere preparati e riuscire ad agire al meglio Invece tu, mucca, continui a guardarmi Però davvero, c'è stata una tristezza Mi avete messo tristezza Però almeno sta nuotando Guarda che bellina Vieni qua, dai Che ci fai? Lasciala lì Lasciala lì Che almeno non cade Allora, quindi cosa vuoi fare? Allora, quindi Stavo pensando Aggiornami, aggiornami Che Io non so se questi blocchi ad esempio servono a qualcosa Tu prendili, dai Ah beh, certo Buttare non li buttiamo Prendili e poi vedremo Non lo so Che ci facciamo una Un bel recintino Tipo qua Io ho paura ormai di espandermi Guarda, ho davvero paura Eh, lo so Però, cioè Cosa dobbiamo fare? Come sei messo qui sopra? Fammi vedere Vieni a vedere Ok Carino Sì, bravo Ti piace? Mi è piaciuto Sì, sì, sì Meno male Adesso praticamente faccio così E questa così sali Ok E qua mettiamo tutto il recinto intorno Perfetto, perfetto Le buttiamo lì dentro Speriamo che non ci venga distrutta anche questa Questa cosa Dai, è impossibile Perché qua c'era proprio già un'isola Quindi è impossibile che venga Esatto E quello che sto sperando è che ti ho detto Ti ho detto Spero che Che appunto essendoci qua un'isola Non sponi nient'altro Che non saranno distrutte le mucche Cioè mi sembra Comunque la scelta più saggia Che possiamo prendere Cioè più sicuri di così Poi non lo so Se fanno spawnare cose una sopra l'altra Non lo possiamo prevedere Guarda Questa è l'entrata Vedi? Ti piace? Ok, sì Facciamo prima di tutto entrare questa mucca Così siamo sicuri Sono Enderman Mamma mia che paura che mi fai Allora, lasciala lì Perché non abbiamo il grano con noi Oddio Se ne va? Scucci Guarda come ti segue con il grano Vieni qua Fa troppo ridere Vieni Dai, dai Esci dall'acqua Sta avendo qualche problema Allora, prova a spingerla Si è affezionata alla piscina Sì, ma nella parte giusta Sì, ecco, ecco la Mucca, ma scusami Mucca Mucca Mucca, no, no Mucca, c'ho il grano Mucca Vieni qua Mucca, girati La vuoi un po' di grano? Vieni che ti do il grano Vieni qua Mucca Vieni Secondo me è un po' tonta questa mucca Io te lo dico No È sopravvissuta la più stupida Delle due Aiuto, che cade di sotto Mucca Ti prego Vieni qua Sto per fare Allora, vieni Vieni, brava Allora, io le vado dietro Notiamo insieme Per evitare Usa le gambine Che faccia Vai La spingo La spingo La devo fare Dai, usci dall'acqua Da questa parte Mucca Brava, brava Guardami Mucca Mucca Ti sto per uccidere, Mucca Secondo me non capisco No, lo fate ricadere in acqua Secondo me non capisce Allora, dai Te lo fate rendere lì Vieni Vieni qua Dai, Mucca Vieni qua Vieni qua Io non ci credo Mucca Mucca Allora, pazienza Ci serve Quindi dobbiamo essere pazienti Secondo me abbiamo fatto Ok Dai, ce la fa Brava Ce la fa Brava No Che cosa la spingi? E sto cercando di spingerla verso il recinto Che ti devo dire Mucca Vai, entra Entra Ok, chiudi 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 Andata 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 Che fatica Che fatica Incredibile Guarda Mucca, ci hai fatto dannare Ci hai fatto davvero dannare Allora Sei disobbediente Eh I lost an item Ok Abbiamo perso una mucca Una mucca Vedi? Oh Adesso Gli diamo il grano Ok E dovrebbero fare i cuccioletti Eccolo Ok Perfetto Lui si chiama Virginio Virginio Sì Ciao Virginio Virginio il bambino Virginio il mucchino Mi piace Ok Guardate che bambino Allora Sì? Io te lo dico Questa quest Mi sta facendo sudare freddo Cioè proprio Mi ha fatto faticare emotivamente Davvero tanto Perché ho avuto porre di perdere anche la seconda mucca Ed è stato terribile Abbiamo rischiato di sicuro Ok E comunque È stata anche colpa del punto in cui è spawnata l'isola Io lo vorrei dire Ma è stata anche colpa Smetti di camminare nella coltivazione Escolta È messa male Dai O mi fai una strada per raggiungere questa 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 parte O ti arrangi Cioè Che ti devo dire Allora Qui dovremmo sistemare Perché Io sto cercando di tappare Tu zappa un pochettino Il grano che c'è rimasto Ho tutti i semini che ho preso Passandoci sotto Ti ho lasciato l'entrata Perché cerchi di saltare Guarda Perché è scomodo L'hai fatto scomodo Tu sei scomoda L'hai fatto davvero scomodo L'unica cosa scomoda qua sei tu Ok Lascia così Lascia così Mi avanza un semino Va benissimo così Ok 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 Io provo a ridare il grano Perché secondo me No Non è passato ancora abbastanza tempo Io ve lo vorrei dare un altro di grano Lo so che mi state guardando con quegli occhetti Carinissimi però È colpa vostra Ancora non lo potete prendere Mi dispiace Dobbiamo aspettare ancora un pochettino Ok eccolo Nuovo bambino Che so come si chiama Cugino A sdrubale A sdrubale Uno virginia e l'altro a sdrubale Dai ci siamo Guarda che bella famigliola Oh che carini Sarà terribile doverli sterminare Praticamente Però vabbè dai Dobbiamo fare la chestplate purtroppo È questione di sopravvivenza Esatto Non è colpa nostra Noi vorremmo tenerli Ma non possiamo Esatto esatto Ok Noi uccideremo solo alcuni Dai la fine È il corso delle cose Su Dai zitto Non continuare a infierire Meglio che chiudi questo discorso qua Ok Allora abbiamo bisogno di cibo Ok Cibo Quindi dobbiamo andare A distruggere i mob lì dentro Ho un'idea Tu voglio ammazzare i mob E mi devo fare una spada Perché la mia è quasi rotta Ok E tu che fai? Pesco Peschi Sì Potresti sistemare anche l'altro spawn Quello che ancora non abbiamo sistemato Non ne voglia Grazie Non ne voglia Non lo vuoi fare È deciso che non lo sistemiamo Ascolta Abbiamo fatto tutta una bella base Abbiamo fatto l'orto Abbiamo fatto tutto Abbiamo le mucche Ora voglio rilassarmi un po' Sotto il sole E pescare pesci Ok Vabbè Bravo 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 Ecco grazie Allora Comunque In tutto questo ci siamo dimenticati di fare la zona per gli alberi Ti stavo per dire proprio quello Ti stavo per dire E gli alberi dove li mettiamo? Cos'hai preso? Uno di pelle Perché puoi trovare anche quello Una mucca in meno Eh sì Buono Vedi Vedi le nostre peghiere di non dover uccidere le mucche Sono state ascoltate E io ti pesco tutto il tempo E prendo la pelle E anche i pesci Mi piace tanto stare al sole Hai capito da solo che dovevi finirla? Mi stavi guardando male Ecco esatto Meno male che ci sei arrivato da solo Meno male guarda Sei sempre antipatica con me Beh tu che mi canti queste canzoni Cioè guarda lascia perdere Attira i pesci Attira i pesci buoni Ok Sai che cosa attiri? Sì La mia rabbia Perché davvero Davvero solo quella La tua rabbia la tiriamo in tutti i modi Sei sempre arrabbiata Certo Non ne combini una giusta Non ne combini una giusta Chi ha fatto il bellissimo recinto? Pieno di mobio qui dentro Ma siamo matti? Chi ha messo Virginia a sdrubale in un bellissimo recinto? Ma sei zitto guarda No il pesce non me l'ha dato Guarda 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 Mi è venuto in mente che siccome arrivano sempre gli scheletri assaltanati anche da qua Fino a quando non sistemiamo Lo spawn e li recinti Esatto Però devo mettere un attimino queste Ok Togliere questa che ho messo qua per sbaglio Perfetto Ti sto osservando Sì bravo bravo Qui mettiamo la cosa per entrare noi E così Ok così Almeno per il momento non ci dovrebbero dare troppo fastidio Esatto Non ci dovrebbero dare troppo fastidio E poi Oddio è cresciuto il primo albero Uh di già Ah bello Molto molto bellino Noi passiamo da qua e facciamo tipo una cosa così Ok Sembra carino Guarda Eh sì bisogna fare attenzione perché dobbiamo fare una pedana dietro l'albero Altrimenti ci casca tutto di sotto Esatto Infatti volevo fare quello Mentre io faccio quello Tieni Hai questo onore Uh che bello Vada vada Che bello Non passare sul mio grano Lasciami pace Allora mi metto qua Io ti taglio le gambe guarda Mi metto qua Sì sì così non dovrebbe accadere nulla Ok bravo Io aspetto Perché mi è uscito più basso Con tanta pazienza il pesce che non arriva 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 forza Lo spero lo spero lo spero Ma come è possibile che a te non arriva Eccolo Eccolo Ho trovato un libro Cos'è Enchanted book Cosa ci dà Power 4 efficiency 4 Uh non è male Non ne capisco molto però dovrebbe essere forte No anche io non ne capisco molto ma sicuramente servirà qualcosa Quindi conserviamolo Serve a potenziare gli oggetti Cioè tipo tu con quello puoi potenziarti la spada o l'arco E renderli più potenti E vabbè non male l'abbiamo trovato Non penso faccia così schifo No no per niente Poi 4 mi sembra abbastanza buono no Esatto Mi sa che il power forza arriva fino a 7 Boh non mi ricordo Anche io non ricordo Però dai non dovrebbe essere poi così male Vabbè Noi lo conserviamo Poi vedremo come utilizzarlo Esatto Quindi si trova di tutto pescando Va benissimo Rimani qua tutto il giorno Va benissimo Io ho distrutto totalmente il primo albero Quindi abbiamo di nuovo tantissimissima legna Oh finalmente Che è una bella cosa Almeno con quello stiamo a posto Però sai che è neanche un alberello Come neanche un alberello Come? Zero No Zero Ok comunque Allora abbiamo il recinto Abbiamo la cosa per il grano Abbiamo la cosa per gli alberi Abbiamo preso un sacco di legna La nostra piscina Il pesce Tutto quello Ora dobbiamo semplicemente aspettare Che cresca un bel po' di grano Dare il grano alle mucche Ammazzare un po' di mucche Creare la chestplate Per la prossima island Siamo messi benissimo Quindi ci fermiamo così Per questo video E la farm E manca lo spawn Lo spawn Quello continuiamo a lasciarli un po' da parte Però Non è urgente Perché alla fine Lì ci dà un po' di ferro Che ok Fa comodo Ma niente di che E il coal Che comunque possiamo fare con la legna Che invece è infinita Dall'altra parte Il bomial Si è comodo Ma niente di che I semini Ormai ce li facciamo Direttamente dal grano Quindi insomma Non è nulla di urgente ragazzi Però comunque Cercheremo di farli In un altro video Anche quelli Perché comunque È giusto per fare tutto Capito No beh certo Dai c'è lo spawn lì Ovviamente Lo spawn lì Ok l'ho detto male O un alberello E cercheremo comunque Di sistemare anche quello Ok comunque avevo un alberello Anche io non mi ero accorto L'avevo raccolto Senza semine Non ti raccorgi Allora aspetta che arrivo E mi dai anche quello E piantiamo il nuovo Ok vai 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 Così almeno inizia a crescere Che ci tornino a dare tanti alberelli Perché noi Non vogliamo finire gli alberi Perché sarebbe un bel problema Assolutamente Assolutamente Allora Uno Due Tre E Quattro A posto a posto Abbiamo anche l'altro albero Quindi sì dai Siamo messi bene Sono soddisfatta Questa serie mi diverte Sempre di più Anche se le quest Iniziano ad essere davvero complicate Da ora in poi Esatto Però sono molto contenta Di come stiamo andando Spero che ci piaccia così Se ci piaccia Scieteci un like E se è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 ciao